faccio. Mamma mia, lo rifacciamo ma ben lo stesso. Sulla 3, 2, 1. Anche la seconda volta, sai che ti porto la fotta, che è proprio quella che fotta la folla. Decapitare in Veneto TDS non è la prima e non sarà nemmeno l'ultima volta. Nemmeno l'ultima volta, però sento tua madre che si rivolta nella tomba perché sta insultando la mia sporra. Mi dispiace Toro, ora ti metto le corna. Ma quale corna? È evidente che ti batto illogico. Sono bravo, ti dilanio, un piano e l'escogito. Non parlare delle corna del toro. È il classico ragazzo che crede nell'oroscopo. Nell'oroscopo non ci credo, sono grosso. Prima Harry Potter mi hanno dato tasso rosso. Porca troia uomo, prendo il fumo e prendo 7 punti a Grifondoro. No, io sono bravo, beh, lo sai benissimo che io lo dilanio con rap. Sei così ubriaco che non è il tasso alcolico. Io davanti c'ho l'intero alcol test. Alcol test, non parlare di bamba. Se bevo troppo poi mi sembra la fianca. Il tuo flow è un incidente che mi sembra lo tsunami che c'è stato in Sri Lanka. Invece frate il mio flow è sempre nuovo, perché sai che c'ho un flusso giusto come il lago di Como. Lui è rum, me lo bevo come il succo alla pera con gin, come il sottotono. Come il sottotono, io ti meno. Non parlare di rum che è rumeno. Bella uomo, ti sei fatto su quel ramo col lago di Como. No, io ti mando via. Rappo sono come un aereo perché lo sai che io lascio la scia. No, io non passo dal via. Sei freestyler con gli occhi più socchiusi e non parlo dell'etnia. Dell'etnia, bella uomo, mi dispiace che perdi decoro. Non parlare di aereo, perché l'11 settembre sei arrivato in ritardo al lavoro. No, lo sai che c'ho le barre, ce l'ho sempre tante sopra l'anthem perché io sono pronto a farle. Non sei un freestyler, sei una palla di neve a cui sono cresciute le gambe. Mi sono cresciute le gambe come picchi, anche lui è grasso, cosa vorresti dirmi? Le mie palle le hai rotte e le hai leccate così tanto che sei negli Harlem Globetrotter. No, lo sai che faccio frista e ringraziami, risparmi contro l'estetista. È evidente che tu sei uno stupido, urla finché vuoi ma le tue rime non arrivano al pubblico. Non arrivano al pubblico, non fare l'igmista. Non sfidarmi quando fai frista. Non mi fai paura, non sei un dentista. Mi fa paura solo il trimestre del mio commercialista. Mamma mia, che bat, stili diversissimi. Date per favore un po' di calore a te, tirate sulle mani al 3, 2, 1. Tempo, è tempo che vi divertite. Tirate sulle mani e le tenete belle unite. Mi fotto le vostre tipe. È meglio che ti rivedi dal cazzo che ti do l'acquavite. Ma quale acquavite nella battle? Lo sto dimostrando che è soltanto uno scarso e babbo. La paga in questa sfida è come l'acqua perché sono io che gliela sto dando. La sto dando, non me la stai dando a bere. Sono io che ti sto dando il bene. Sono lo sponsor di Vita Snella. Questo succede quando non berla. No, sai bene che frate Frisco mi hai sfidato con lo stile improvvisato, ti sei accaparrato il rischio. Questa qua sul palco è lo scambio di liquidi più in rima che abbia mai visto. Ma abbia mai visto compare come Jet e Smoker con chiave le strade per arrivare al mare? Mi dispiace, c'ho la fonda. Arrivi al mare, compare, c'hai l'acqua alle ginocchia. Ma quale frate ginocchia? Lo sai che c'ho i versi perfetti, ma quale acqua alle ginocchia che indossi i vecchi? Io c'ho la botta, prima il pubblico era di fuoco, poi sei arrivato tu che hai fatto idropompa. Ho fatto idropompa, compare, c'ho la fotta. Sei vestito come il proprietario di una giostra. Alla tua ragazza mignotta dico acqua in bocca dopo che gli ho sborrato in bocca. No, sai che frate ti fotto dentro questo posto perché lo sai che se rappo io sono un mostro. Sei come l'acqua lente nella maglietta dei napoletani perché mi paga per starmi addosso. Per starti addosso? Mi hai appena detto che tu mi paghi per sborrarti addosso. Strano, ti ho battezzato il giorno che ti ho infilato nell'ano. No, tu sei un babbo, ma non mi importa perché dentro questa battle sto portando tipo il doppio della botta. Testa di cazzo, io c'ho la botta, sei come un fiume perché sta cambiando sponda. Sponda, compare, mi dispiace ma quale sponda? È vero, ti voglio scopare perché sono bisessuale e vedendo le tue entrate mi sembrano tutte cascate. Ma quale frate cascate? È evidente che io se rappo fratello son tipo perfetto. Se si parla di rime improvvisate è come un fiume in estate, sta rimanendo a secco. Andiamo alla votazione.